Recupero! No, no, sinistra, sinistra Andre! Ok! Ora, ora! Bravo! Ancora, ancora! Grande Andre! Grande Andre! Ancora! Grande se vuoi che! Grande Andre! Fuori fuori! Grande Andre! E' buona! E' buona! 3,4,6! E' buona! Eccolo! Sei solo! Eeeeeeeh! Ma come è stato? Non parla tanto. Vai la flotte! Sei andato! Stiamo. Vieni! Stai calocci! E' fatta! Vieni! Dai! Bravo Enrico! E' bello! E' bello che ti ha per nego, vai a giocare! Vieni! Andrei! Ehi! Andrei! Ehi! Scusa! Vieni! Ma Carey! Sei solo, sei solo! Ma Carey? Fai gol!